Simone Di Paola al via venerdì prossimo a Campobello di Licata alla festa provinciale dell'Unità. Sarà un momento in cui si tornerà a parlare di politica dopo qualche sosta che c'è stata precedentemente. Sì, noi abbiamo voluto fortemente riportare ad Agrigento, dopo diversi anni di assenza, la festa provinciale dell'Unità, la festa della Federazione Provinciale di Agrigento, e l'abbiamo voluta a Campobello perché Campobello è una realtà storica, gloriosa per la tradizione democratica e progressista della nostra provincia. Ripartiamo da un territorio importante. Saranno 3 giorni molto intensi all'insegna del confronto aperto, inclusivo, sui grandi temi della crescita, dello sviluppo socio-economico e culturale. 3 giorni in cui proveremo a gettare le basi per la costruzione di una visione di alternativa allo stato di morte profonda in cui questo territorio è stato condannato dalle destre. 3 giorni in cui le migliori espressioni di questo territorio, della politica, del sindacato, dell'associazionismo, dell'imprenditoria, delle forze sane, si confronteranno con l'obiettivo di offrire a questo nostro territorio un altro punto di vista, un altro angolo visuale distante anni luce dalla mala politica che sta governando Agrigento e la Sicilia da troppi anni, con l'obiettivo di costruire dal basso quel famoso campo largo dell'alternativa di cui tanto si parla e che oggi il Partito Democratico deve mettere al centro della sua agenda. Allora, ricordiamo che lo fate a Campobello di Licata. Come mai avete scelto proprio Campobello di Licata? Perché Campobello rappresenta una delle pagine più belle e più pulite della comunità democratica di Agrigento, perché ha dato grande prova di sé nel corso delle ultime consultazioni amministrative, gettando il cuore oltre l'ostacolo e dando un segnale di unità e compattezza all'intero territorio della provincia di Agrigento. Campobello è un simbolo ed è il simbolo di un partito che si apre alla società civile, che costruisce buona politica, e quindi con gli amici e compagni di Campobello vogliamo lanciare un messaggio a tutta la provincia. Quella è la strada giusta da percorrere: apertura, inclusione, coraggio nel portare avanti la propria identità, la propria connotazione politica e culturale, e da lì vogliamo ripartire per costruire quell'alternativa di cui questo territorio sente un gran bisogno e rispetto alla quale non c'è più tempo da perdere.